Arriva a coprire l'obbettino Non lo stai filmando? Sì, ma la gente cosina a passare Non passate davanti al ballerino, vi prego Venisci a durare Mario, Mario, fai il video, vi prego Non c'è niente? Mario! Mario, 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 guarda là Si ricorda Si, che è anche Mario Non so, non so poterlo